Satra di, quando ci vedete un po' bello, mi sovo su questa corona su questa solita berretta, ma l'esto con un razzo è arrivato a un picciocchetto mao, a papa sa di uno strano se zimorretto. O sto leggo di ciò che è dummau ma di cura usa corona, che vai di stai bene d'ogna persona. Poi da Ciccai ha pubbidio aggiuto a me da Miccuso che si punti posto senza macchina, senza bicicletta, su resta mia Luisona da di Ciccata finza a Cremona, sa dia posti si zio Ivano da di Ciccata finza a San Milano e Filippa educata da di Ciccata finza a Lodi e zio Bino pazientendi da di Ciccata finza a Piacenza. Tanti ciccata tutta su canto su ma' nicciuno da da cattata. E sta renegao con un sato su e ci ho le di tutto su legge su, ci ho le di tutto su in una posento, atteso su uno dessaltro. Comente tutto sta gente mala e sta invidiosa di i nostri s'imbrassos. Non ti brecce di s'allegria. E di da bollivo e t'hai atteso. se ho pensato che in questo bagamonto ha divottato questa corona in tutta questa nazione tengo un'idea di più uso del suo coro poi non deve usare atteso su uno di questi fai una sfinta e di donare la regione e fai un metro di questa corona questa, ogni giorno narrava gli altri su chi dà di pensare e gli altri appassionati deve fare mille coroni che ci deve intistruire tra uno vago può superare questo pensamento lausso questo bagamonto e do stratta lausso con un abbraccio